Scaba Ingoia Di ora Procurami un barco Per che io possa diffondere Il dolore Apri un tunnel Per sfogare il mio tormento Su coloro Che vivono in superficie Alla luce del sole Scaba un sentiero Per che possa finalmente tornare Libero Mamma, sono tornato Mamma Ciao Max, sono la mamma Sono andata a Mexicani Per la svendita di carne di mucho grande Per la cena c'è lo stufato di bufalo di ieri A dopo tesoro Una terza isola di origine vulcanica In piena attività eruttiva È riemersa nell'oceano Pacifico Gli scienziati stanno studiando il fenomeno Ma una cosa è certa Stanotte in città farà molto caldo Benedici questo compito a casa O saggio Socrate Ehi, ti sono mancato? Sì? Salve, devo fare una consegna Sarà qualcosa per la mamma Lo lasci vicino alla porta Ehi, non è per la mamma È per me Ma chi me l'avrà mandato? Bello, sembra egiziano Ma dove sarà finito? Ah, eccolo qui Allora, vediamo No, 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 no Ah, questo è un e-witch E questo è un nit Che vuol dire potente, forte Tu sei stato prescelto E sarai tu a portare il berretto Recati al minimarket E attendi il segnale Mighty Max Mighty Max? No, sto sognando Che succede? Solo il prescinto può averlo fatto Sta arrivando come nella profezia Per distruggermi E proprio ora che manca poco Alla mia libertà Corri Trovalo Sprappagli il cuore Ancora panpitante Portamelo bene Io lo divorerò Wow, che scarica Per dinci non credo che sia made in Taiwan Devo aver fatto saltare un fusibile E così mi credono tanto sciocco D'andare al minimarket Beh, forse si tratta soltanto di uno scherzo Ma sì, ne approfitterò per comprare un fumetto di El Supremo Battene via Non toccare le merendine Eh, mi stai indietro Indietro Assaggia la mia mazza da baseball, canaglia Allontanati, Max Basta la vista Vai, vai, chiunque tu sia Non credo ai miei occhi Secondo piano, grazie Cosa? Nooo Finalmente l'invincibile, Max Ah, hai ricevuto il mio pacchetto Come dice la profezia di 5.000 anni fa Aiutalo, Norman Dopotutto sei tu il guardiano dell'invincibile Eh, non scherzare con me, amico Eh, conosco l'antica arte marziale del Chiu-Ciu Eh, Fodou Sì, esatto E posso cavarti gli occhi e mostrarteli prima di farti morire Basta così Seguici fino al portale, Mighty Max Deve essere qui da qualche parte Eh, vedo che ci siamo capiti, eh Non avrei voluto farti del male Odio la violenza Allora, dove siamo? In Mongolia In Mongolia Ah, sei diventato matto Come ci sono arrivato fin qui? Ah, eccolo qui Eh, aspettatemi Mi spiegate cosa c'è sotto? E come mai tu mi sembri un pollo? Il mio nome è Virgile Sono un gallinaceo, non un pollo E tu sei l'invincibile prescelto dagli dèi Il prescelto? Ah, e che cosa ho vinto? Con tanti? Un premio? Un videogame? Ma piantala Ti sarà spiegata ogni cosa Ma dobbiamo affrettarci Ora, ultrapassiamo il portale Senti, io vedo solo una roccia E se tu pensi che... Che cosa sta succedendo? Sentite Se non mi spiegate subito come abbiamo fatto Io taglio la corda Beh, se proprio insisti Ho avuto solo cinque eoni per provare il discorso Ora comincio Ogni persona ha un dono E in questo dono è contenuto il suo destino Tu, Mighty Max, sei un eroe E sei stato prescelto per portare l'ultimo berretto cosmico della vittoria Indossando il quale tu potrai avere libero accesso Alla rete di trasporto sotterranea segreta degli dei Ehi, brilla di luce propria E' come un sistema di metropolitana Usciamo da qui Tu sei il fulcro dei poteri del bene Noi siamo qui per aiutarti e servirti Ehi, guardate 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 Non è possibile Oh Ah, non preoccuparti, spalle larghe Troverai altre teste da tagliare, ne sono sicuro Io sono molto saggio e ti istruirò su come si diventa un eroe E' la mia specialità Fantastico un pollo che ti insegna a diventare coraggioso Norman è il tuo guardiano, è il massimo come guardia del corpo Non conosce rivali, ti proteggerà dai piccoli Inconvenienti che potrebbero presentarsi di tanto in tanto Ma dov'è quel portale? Per farla breve sei l'invincibile, Mighty Max Questa storia dell'invincibile non mi quadra L'invincibile è un titolo di cortesia, come signore o le Ehi, ma questo è il mio quartiere, sono a casa Tu sei l'invincibile, hai capito bene? Si, se lo dici tu ci credo, ma non chiamarmi così, eh? Come vuoi, Mighty Max C'è un'altra cosa, cosa era quella torcia umana che mi aspettava al minimarket? Magmatrax al minimarket della città Sarà uno scagnozzo del cavaliere del teschio maledetto Lui sa che tu esisti e tra poco tornerà libero Mi stai nascondendo qualcosa? Sentite, se in questa casa ci fosse uno scantinato Lo saprei, visto che ci abito da quando sono nato No, no, la pergamena dice chiaramente che da qualche parte c'è uno scantinato Forse l'ho trovato Evidentemente c'era Wow, vuoi dire che tutto questo è qui da sempre? Che forza Fermo, guarda il berretto È il cancello della montagna del teschio maledetto Nel mio scantinato C'è un posto migliore, tu sei il prescelto degli dèi Ma è fantastico, Virgil E così il cavaliere del teschio maledetto abita di lì E probabilmente ha un milione di miliardi di Magmatrax al suo fianco Oh, andiamo, sono dei pazzi senza cervello Potrebbero entrare lì dentro E io non ci vengo, chiaro? Virgil! È scomparso Wow Ma allora è proprio vero che il prescelto deve seguire il suo destino Beh, allora vado a salvare il mondo E la mamma E i miei amici E anche Virgil Grazie Non è che per caso ci hanno dato l'indirizzo sbagliato? Norman Norman, amico mio! Oh no Finalmente Ecco l'invincibile Voltati Voglio guardarti in faccia No, non dirmelo Lasciami indovinare Il cavaliere del teschio maledetto Oh, sei l'invincibile La profezia dice che sei qui per distruggermi Sei un berme Sei un insetto Sei un nessuno Ehi, specie di pipistrello Guarda che se mi arrabbio Ti strappo le ali Oh cavolo, forse non dovevo dirglielo Cinque mila anni di rabbia e di terrore E ora scopro che sei Uno zero assoluto Benone, allora possiamo essere amici Qua la mano Oh, come l'ho detto Aspetta, mi sembra che la mamma mi stia chiamando Scusa, restarei volentieri a chiacchierare con te Ma diventa una furia se non torno a casa per cena Quindi... Io di me? No È giunta la tua ora, opossente Max Oh, il cristallo Bene, ben bene Se fai un altro passo, quella bella pietruzza finirà di sotto Hai capito? Non toccare quel cristallo Stavi dicendo? No Credi davvero di potermi sfuggire, Moscerino? Virgil Vieni duro Ora ti libero Sapevo che saresti arrivato, opossente Max Eh, beh, non potevo lasciare a te tutto il divertimento e la gloria Meraviglioso E ora il cavaliere del teschio maledetto Sì, ma senti, Virgil, prima di fare mosse affrettate io... È giunto il prescelto Oh, oh, mi sa che siamo nei guai fino al collo Uccidetelo, uccidetelo, uccidetelo Virgil, i polli sanno volare Che cosa? Oh, oh, oh Ehi, Norman, prendi Ora sì che ci divertiremo Che bello Ehi, sei stato magnifico Mi usereste la cortesia di liberarmi? Grazie Io dico di trovare subito il portale O possiamo dire addio alle nostre carcasse Prossima fermata I cari gloriosi Stati Uniti d'America E quella macchina infernale cos'è? Con tutti quei tunnel Sembra che a qualcuno sia scappata di mano Il portale dovrebbe essere qui vicino Mancheranno una decina di... Attento! Una decina di metri, sì Ma nel vuoto Oltre la cascata di lava Oh, vi prego Ditevi che c'è un'altra via d'uscita Non c'è Il cavaliere del teschio maledetto Non avere paura Sei destinato a vincere E' bello rivederti Cavaliere del teschio maledetto Allora Come te la fassi? Non puoi sfuggirmi Io ti strapperò braccia e gambe dal corpo E lentamente succhierò il midollo Dalle tue piccole ossa Adesso basta La visita è finita Questa lagna mi ha proprio rotto Tenete duro e fidatevi di me Anche se non so cosa sto facendo I miei tunnel Stai distruggendo i miei tunnel Apri la tua boccuccia e dimmi... E vai! Non metterti contro Mighty Max Brutto pagliaccio che non sei altro Che cos'altro hai in mente? Max, non venire io Non lo so Ma sono l'invincibile Mi auguro che tu abbia ragione Che il portale sia qui, Virgil La mappa non ha mai sbagliato In cinquemila anni E... Cosa? No Non vorrai per caso... Perché abbiamo un'altra alternativa? Sono o non sono l'invincibile Uno Tu morirai, prescelto Tu devi morire Forza, tuffiamoci Tu morirai Ehi, non siamo morti Ce l'abbiamo fatta Cosa? Siamo vivi Santi Numi Siamo sulla terra Già Siamo sulla terra Ma dove? Siamo in Australia, credo Ci deve essere un portale per il Madagascar A una settantina di chilometri da qui A settanta chilometri? Io non mi muovo, gente Ehi, io sono l'invincibile Dimenticate? Ho appena salvato il mondo dalla distruzione E non mi muovo Trovo un portale più vicino Ma non esistono Beh, allora non mi muovo Virgi Norman Ah, ragazzi, stavo scherzando Non capite quando dico una battuta? Norman, amico mio Che ne diresti di prendermi sulle tue possenti spalle d'acciaio? Dopotutto sono Mighty Max Ti prego In questa puntata siamo andati in Mongolia In Egitto e poi in India Dove abbiamo visto il Taj Mahal Nel 1630 l'imperatore fece erigere questo tempio in onore della moglie Ci vollero 20.000 uomini per costruirlo E ben 22 anni Più o meno il tempo che mi ci vorrà per riordinare la mia stanza Ci vediamo, gente!